Sì, ero incompleto, ma tu Anna oggi che sei la mia metà della mela, hai completato la mia vita indecente con un nuovo yo-yo, grazie Sei... ma Anna è morta? No, sono qui, mi sono nascosta, ci mancava solo che dopo il regalo mi ammazzai pure Anna sei... ti voglio un amore smisurato Abbracciatevi Sì, non guarderei i portafogli se fossi in te però Tinaio, che bello Poi, Anna talpona mia, bella talpona Io e te andiamo insieme, invece tu Giorgio Catorgio, ti vieni con me, vieni I bassi fondi, i bassi fondi Dal libro firmato di Anna, ok Ma ti prego dai, è l'unica volta che mi hai detto delle parole dolci Ma non è dire, ma dai, io sono uno zucchero, un continuo di parole dolci Per esempio, guarda, ne dico una ad Alex, Alex non mi hai fatto ancora vomitare oggi, vedi? Ma non è una parola dolce Come no, è dolcissima Anna, sei la spina nel fianco che ho sempre voluto Finito? Ale, andata Allora, domanda, vorresti avere figli? E se è una domanda, no? Anche perché poi mi direi, eh, ti sposi con Anna, ti sposi Prima o poi, sì No, oggi, cioè domani Sì, però, no? Cioè, ancora del tempo Più in là, no? Più in là, eh? Scusa, mi metto, guarda, qui E ti guarda e ti ascolto che sei una bellezza proprio astronomica Perché bisogna iniziare, grazie Perché bisogna iniziare sempre con dei disastri Quello è Sven E non sono io Io sono C'è pure il nome Io sono il fidanzato di Anna Che si chiama Christophe Giusto, Anna? Sì, ma come le sai? Mi stai meravigliando un po' E mer che l'ho andato a cercare E' certo Ma c'è una sozzone Eh, beh, scusa, non sapevamo Alex è stupido E poi mi dice non mi Guarda che non va bene così, Lion Ah, bene, allora lo aggiustiamo Tua sorella in carriola Eh, non capisco Ho finito di dire la tua cosa Di Sven Sì, sì, sì E quindi io sono nel film E vai fermo tu Vai per terra Allora, la mancanza di rispetto È che l'ultima volta Che abbiamo fatto qualche costruzione Ah, interessante Certo A tema caldo-freddo Poi vi siete beccati l'acqua Eh Facendo la vostra casa a forma di pesciozzo Esatto E noi il drago Alex, fai il tetto Sì, a toccava a noi fai la Salve buon uovo Vale un po' di sushi Salve buon uovo Bene Vale un po' di sushi Salve buon uovo Vale un po' di sushi Vale un po' di sushi Prendi Vale un po' di sushi Prendi Grazie per la visione!